A me mi piace il rock, a me mi piace il rock e voglio cantare il rock, perché sono una rock star, a me il rock piace tanto, perciò faccio cantare, canto bene sperato, per i poveri drogati, per chi non tiene niente, per chi ha perso il lavoro e non può più cambiare, voglio noi vecchisti, il rock ammazzonato, a colpa del governo che non fa mai niente, si fottono sulle volte, è uno stipendio d'oro e per chi perde il lavoro ci resta solo il rock, ma tu non teni paura di questa nuova dittatura, perché noi ci ribelliamo su un rock e il rock, e si tiene colpa e può fare rivoluzione, non è una cosa foda, perché noi la facciamo su un rock e il rock, A me mi piace il rock, è guai a chi mi tocca, e ora cambio pure il rock, i capelli che ne c'è, i tatuaggi con il papè, un borsellino in mano, e un cuore di una chitarra, e per battere la camorra ci vuole solo il rock, non pare l'orecchio, i jeans un po' stracciato, e per terremotare, che hanno perso tutti, li ricordiamo noi, suonandogli un bel rock, per i morti non per voi, per chi non so, per i magistrati che sono stati assassinati, tappandogli la bocca, voglio noi e per chi sono un amore, per i carabinieri, per i guardi rifinati, per i poliziotti che hanno tornati tutti, e ora sono sotto terra, per chi hanno combattuto, per la legalità, noi è perché sta giunto con il rock a mano, ma è perché sta giunto con il rock a mano, per i geseredali, per la gente sfortunata, per chi sta ancora a causa del centro, per gli handicappati, troppo spesso trascurati, e questa non è una cosa bella, e noi proprio a chi suoniamo il rock e il rock, e noi soprattutto a chi suoniamo il rock e il rock, Noi non teniamo niente, ma non siamo difficili. E per Napolitano, che è il nostro Presidente, non è una cosa folle, se non gli dedichiamo a un bello rock e rock. Ma tu, caro Presidente, devi parlare sempre, e non devi chiusare la bocca. E ricordatevi, che sono un amore rock. Se tu ti senti rock, sei almeno un po' felice, e puoi fare contenta l'altro. E questa sì, che è una cosa bella. E noi proprio questo suoniamo rock e rock. E noi proprio questo suoniamo rock e rock. Grazie.